Ben trovate signori E vabbè Oh Avanti uomini Morte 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 Ah il ferrofilato Ah Ben trovato signori Ben trovate signori Ci troviamo nel campo di battaglia Nel trincea nel 1916 I nostri nemici Hanno ormai colpito in tutto Oh attenzione si vede Un tedesco bastardo in quella Direzione attenzione il tedesco bastardo E' morto Ci spostiamo però da questa posizione Perché un proiettile ci ha tagliato Il lobo dell'orecchio Adesso posso mettere un orecchino Signore nessun crook dentro la trincea Attenzione si spogge sulla sinistra Sulla testa Ce n'è uno E lo shot Incredibile Avanzia Avanzia sulla destra Wow Non voglio essere fucilato signore Mi stavo soltanto Approprio in quanto All'obiettivo nemico Adesso Ci sporgiamo Solo un attimo Attenzione E' un nemico Ah Brutto bastardo Voleva darmi fuoco Come fosse stata una gallina Cotta al forno Brutto bastardo Figlio di puttana Oggi c'è un altro gesto qua E' un idiota Figlio di puttana Stai fermo Collione E qua arrivano i crook E tu sporgi me Te faccio il culo dopo Quando è torno Recarico Che appropingo di Crocco di merda Beccate questo Crocco bastardo Kill that motherfucker Kill him Schivate il lag Schivatelo Di qua Brutto caglione Quanto spari Deve merare Che cazzo Andiamo di qua C'è stato una laggata Signore Eccoli uno Continuiamo Uomini Continuiamo Abbiamo visto qualcosa Attenzione Cruco Eccolo Dei cruco Cruco Coluto Preso Coluto Per poco Attenzione Questo qua sta sparando Dov'è il bastardo? Dov'è? Dimmi dov'è il bastardo? Voglio ammazzarmi il bastardo Bisogna stare atletici Durante la guerra Ci spostiamo sulla sinistra Un salto Tutto atletico Eccoci Ecco un tedesco Due tedeschi Una laggata Loteva mettere signori Siamo in una situazione Da cacca Ma avanziamo lentamente Signori Siamo quasi sulla linea nemica Un nostro compagno Qui al centro Possiamo Aiutarlo Oddio Ci danno fuoco Signori Siamo scambati Una morte certa E quel bastardo Figlio di botana È morto Eccolo un altro E' un altro morto pure lui Io sono una sterminatore di crocchi Io uccido crocchi Dov'è crocco? Dov'è zaga tu? Io parla la tua lingua now Dov'è zaga crocco? Tu fai spi... Fai con... Con... Con la testolina Crocco Ciao crocco Come andate crocco? Tu sei molto male? Dai un altro crocco Voglio... Io mi ha la setta di sangue Aiuto Signori Ci hanno accorto Come se fossimo stato Un po' di polo Come un pezzo di polo